Sì, si girano proprio nello stesso identico modo, uguale, ti giuro, identico, e poi è morta, uguale, identico. Il cartone non va più. Sì, sì, fa più. Anche prima beccato. Sì, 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 sì. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì.